ne celignum. La storia di redenzione che si compie con la passione, morte in croce di Gesù si basa sulla solidarietà. Il primo spunto di riflessione pronunciato da Monsignor Tanasini durante il rito in Passione Domini presieduto in cattedrale a Chiavari è proprio questo. Nel nostro mondo profondamente individualista, Gesù si fa solidale con noi, non solo assumendo la condizione umana, ma addossandosi le nostre colpe. Un mistero d'amore che nel rito del Venerdì Santo ci porta ad adorarlo sulla croce. Nel racconto della passione dell'evangelista Giovanni, tuttavia, sono contenuti alcuni elementi sui quali gli altri evangelisti non si sono soffermati, che ci fanno meglio cogliere l'evento. Il primo, ha spiegato il vescovo, riguarda tutta la narrazione. Per Giovanni la croce è innalzamento, non solo perché viene innalzata tra il cielo e la terra. Gesù, in tutto il racconto, prende in mano la sua vicenda e la guida da Signore. Così, nei Getsemani, nel Sinedrio, dinanzi a Pilato, Gesù è Signore della sua morte per essere Signore della vita ripresa, il risorto. Altri particolari, ha spiegato Monsignor Tanasini, riportano l'evento ecclesiale. La tunica, giocata ai dadi, è tessuta con un solo gesto, senza cuciture, che non va strappata. Così è la Chiesa, ha detto il vescovo, che deve essere una, non divisa da discussioni, diatribe e conflitti. Il secondo particolare che solo Giovanni racconta è il dialogo con Maria che sta sotto la croce. In questo evento noi siamo chiamati a vedere la Chiesa che si comincia a costituire come comunità. Maria, le altre donne, Giovanni che stanno sotto la croce sono la Chiesa che nasce dalla croce e nasce dal fatto che ognuno si deve prendere cura dell'altro. Il terzo particolare è il colpo di lancia che squarcia il costato dal quale escono sangue ed acqua. Parlandoci della piaga del costato, ha concluso il vescovo, ci parla della Chiesa mistica, quella che è sacramentale, che nasce dai gesti che Gesù ha compiuto e che ci ha lasciato. I due aspetti, quello visibile e quello invisibile.